Bentornati a tutti, nuovo video real time qui su Highway Italia, area di servizio Cantagallo, autostrada del Sole A1, direzione Napoli. Quindi partiamo da qui nei pressi di Bologna, direzione sud, e oggi arriveremo a Roma. Uscita Sasso Marconi Nord, accessibile unicamente in direzione sud come uscita, riservata esclusivamente a clienti Telebus. Sulla carreggiata apposta, al contrario, è presente solamente l'entrata. Sarà un video con un commento un po' più leggero, presente più che altro nel tratto appenninico, e lasceremo più spazio alla musica e al rumore ambientale del nostro viaggio di oltre 330 km. Arrivando al chilometro 202, autostrada del Sole, lunga 760 km nella totalità della sua lunghezza da Milano a Napoli. Prossima uscita Sasso Marconi tra 7 km prima di entrare nel vero e proprio tratto appenninico che permette di valicare l'Appennino tosco-emiliano, connettendo quindi via diretta le città di Bologna e Firenze. Ancora indeciso se percorrere la variante di valico oppure rimanere sul percorso classico, ovvero il tratto panoramico. Vaga impressione che, come spesso accade la maggior parte degli automobilisti, sarà dirottato sulla variante di valico, essendo comunque domenica. Diciamo che la qualità dell'automobilista che percorre l'autostrada nella giornata di domenica non è così elevata, quindi si rischia che il traffico possa essere un po' più elevato nella variante. Tanto arriviamo alla Galleria Monte Mario, 2254 metri, fondo stradale un po' sconnesso, infatti c'è il limite di 90 km/h all'interno della galleria.
corsia che non sorpassano adeguatamente. Oggi nella mia discesa verso Roma avrei voluto affrontare un percorso differente, o allungando via Ancona-Teramo e percorrere la A24 a rientrare, oppure fare via Brescia-Piacenza, percorrere la Cisa e fare tutto di Tirrenico a 12 Aurelia. Ovviamente che c'era un po' di incertezza sul meteo, allora ho detto vabbè, tanto vale affrontare semplicemente il percorso più breve, riprenderlo in real time, tanto le occasioni non mancheranno per provare tutte le possibili alternative. Siamo al chilometro 212 sul tratto panoramico. La prossima area di servizio è Ronco Bilaccio, in corrispondenza dell'omonima uscita, 30 km, mentre ci addentriamo nel tratto appenninico vero e proprio, Galleria del Locco, 1765 metri. Galleria del Locco, viadotto Vado, molto piccolo, Galleria Vado, 1126 metri. Campolungo, 248 metri. Galleria Campolungo, 220 metri. Andiamo verso la Gardelletta, tra pochi chilometri bivio con la variante di valico. Galleria della Gardelletta, 840 metri, mentre arriviamo al chilometro 218. E arriviamo quindi al bivio con la variante di valico. Qual è la tendenza? È che la tendenza prevalente sia ovviamente la variante di valico. Rimaniamo sul tratto panoramico, osservate questo sorpasso totalmente illegale. Chilometro 221, prossima uscita a Rio Veggio, 2 chilometri. Inizia il tratto panoramico dell'autostrada del Sole.
segue il storico tracciato. Dal 2015 è presente il tratto in variante, cosiddetta variante di valico, altitudine di oltre 400 metri minore, gallerie molto più lunghe, tra cui la galleria di base di 8 km di galleria, in avvicinamento Città Oveggio, mentre transitiamo sul viadotto Polverara, territorio comunale di Monzuno. No, ancora detto, oggi è domenica 9 ottobre 2022, mentre transitiamo sul viadotto Sambro 340 metri, sono le ore 17:03, temperatura esterna in questo momento è di 22 gradi. Viadotto Torre 250 metri. Viadotto Bosco 200 metri, sente la pendenza di questo tratto in salita verso il valico appenninico. Chilometro 226, prossima uscita Pian del Voglio, 11,5 km. Viadotto Belvedere 130 metri. Viadotto Le Rovine 160 metri. Galleria Le Rovine 130 metri. Galleria Serra Ripoli 450 metri. Viadotto Vallardino 208 metri. Galleria Serrucce 130 metri. Viadotto Piazza 305 metri. Chilometro 230, mancano 50 km a raggiungere Firenze. Viadotto Rio Serra, Galleria Banzole 1216 metri.
questo prossimo cantiere, tanto viadotto Pattano. Viadotto Gamberi 100 metri, arriviamo al chilometro 234. Area di parcheggio Canova Ovest chiusa. Viadotto Faldo 90 metri. Viadotto Rio Voglio 510 metri. Molto suggestivo il panorama, si scorge attraversando questo tratto degli Appennini. Avvicinamento uscita Pian del Voglio. Mentre termina questa area di cantiere, Castiglione dei Pepoli e i laghi Brassimone e Subiana, raggiungibili dall'uscita Pian del Voglio, appena transitati sul viadotto Cavallette. Che il tratto panoramico, oltre a panorami suggestivi, offre anche buone possibilità di guida con un tratto che va affrontato sempre con il massimo della prudenza mentre siamo transitati sul viadotto Olmeta. Chilometro 238, mancano 4 km e mezzo a raggiungere Ronco Bilaccio. Viadotto Cerreta 90 metri, Galleria Sospara 480 metri. Entriamo momentaneamente in regione Toscana per un brevissimo tratto, prima di tornare per un altrettanto brevissimo tratto in Emilia Romagna per l'uscita di Ronco Bilaccio, tornare poi definitivamente in Toscana, viadotto Valnezzane, viadotto Santina. Viadotto Madonnina 30 metri, area di parcheggio Madonnina in avvicinamento però chiusa. Arriviamo al chilometro 240, mancano 40 km a raggiungere Firenze. Viadotto Biscione 270 metri. Galleria Albagino in avvicinamento, uscita e area di servizio Ronco Bilaccio. Viadotto Capugliese primo. Viadotto Capugliese secondo. Viadotto Rio Torto 430 metri. Uscita e area di servizio Ronco Bilaccio appena passata sulla destra, mentre arriviamo al viadotto Merizzano 420 metri, chilometro 243. Avvicinando al valico, viadotto Gambellato 270 metri e al confine tra poco il viadotto
Castello, 17 km viadotto Volpe, galleria del Poggettone e viadotto Poggettone Pecora Vecchia, confine regionale tra Emilia Romagna e Toscana. Questo viadotto vi consiglio di andare a vedere qualche foto su Google, architettura molto suggestiva, tra l'altro viadotto in curva. Lasciamo quindi la provincia di Bologna per entrare, o meglio la città metropolitana di Bologna, per entrare nella città metropolitana di Firenze, territorio comunale di Barberino di Mugello. Siamo in un'area di cantiere dove si procede a una sola corsia, verso a sinistra. Arriviamo al chilometro 246, addirittura scambio di carreggiata. Il segnale è stato messo un po' tardi per me. Galleria Citerna. Di carreggiata che dura soltanto per un'unica galleria, meno male. Cambio di carreggiata molto ripido, questo che è piuttosto pericoloso, flesso molto stretto, affrontato a velocità adeguata. Galleria Montespicchio, 400 metri, iniziamo quindi la discesa, abbiamo valicato spartiacque, iniziamo la discesa verso Firenze. Questo tratto in discesa è a singola corsia da molto tempo, in realtà. Galleria Sette Fonti, 470 metri. Viadotto Sette Fonti. Galleria Castagna, 360 metri. Viadotto Macinaie, 317 metri. Galleria Poggio Palina. Arriviamo al chilometro 250, viadotto Corretta. Viadotto Castellare, Galleria Massa. Viadotto Massa. Galleria Castello, finisce l'area di cantiere. No, ce n'è una nuova davanti a noi segnalata. Chiusura della corsia di destra. Viadotto Villanecchio. Galleria Montefrassino prima. Galleria Montefrassino seconda.
via Casarsa, siamo quasi al ricongiungimento con la variante di Valico, meno di 1 chilometro. Viadotto Fiumicello, 290 metri. Restringimento davanti a noi, una corsia e confluenza da sinistra nella carreggiata sud della variante di Valico, che prosegue a 3 corsie da marzo di quest'anno sino a Firenze, grazie alla Galleria Santa Lucia. È un veicolo lentissimo, Galleria Pugliana, 1310 metri, molto pericoloso. 80 km orari, pare un po' eccessivo. L'ora, 420 metri. Galleria Manganaccia, 2310 metri. Avvicinamento uscita Barberino di Mugello. Mentre arriviamo al chilometro 260, 20 chilometri mancanti a raggiungere Firenze. Purtroppo abbiamo un po' di instabilità nel flusso di traffico, è aumentata un po' la densità dei veicoli. Usciamo dalla Galleria Manganaccia, viadotto Sieve, 300 metri, uscita Barberino di Mugello. Il traffico è diventato percettibilmente più intenso. Viadotto Rio Molinaccia, 210 metri. Purtroppo davanti nessuno rientra.
carreggiata sud a 3 corsie, inaugurato marzo di quest'anno, 18-19 marzo, viadotto Bello Sguardo. Galleria Case Forno. Galleria Santa Lucia, 7724 metri. Questo davanti non rientra, quello davanti a me quello dietro di me stava per compiere un sorpasso a destra. Non so se avete notato, attenzione, abbiamo dei veicoli, un veicolo che ha problemi. Ecco qua viene proprio fuori la pericolosità di avere una galleria senza corsia di emergenza. Infatti quel camper aveva evidentemente qualche problema, stava rallentando vistosamente in prima corsia. Chilometri di galleria. Purtroppo nessuno rientra nella corsia di destra e diciamo che gli scorrimenti a destra in galleria è sempre preferibile magari evitarli. Considerate che la galleria è sempre una situazione molto particolare. Chilometro 270. Nessuno che si sposta. Una corsia inesistente a destra. Tenere distanze di sicurezza risulta piuttosto difficile. Osservate il furgone davanti sta scorrendo a destra.
chissà se tecnicamente quello che ho fatto è considerato uno scorrimento, magari dopo un certo lasso di tempo di permanenza nella corsia. Usciti comunque dalla Galleria Santa Lucia, viadotto Marinella, questo è effettivamente uno scorrimento in quanto io ho sorpassato il veicolo in prima corsia che mi precedeva, indipendentemente dalla marcia di questi due. Mentre entriamo nella Galleria del Boscaccio, oltre 1900 metri, qui avrei potuto scorrere, però come ho detto in galleria preferisco evitare. Mentre siamo già da un po' nel territorio comunale di Calenzano, che è la prossima uscita poco dopo la fine della Galleria del Boscaccio. Ottobre 2022, domenica, visibilmente anche dalla quasi assenza di mezzi pesanti, finisce il tratto della nuova carreggiata sud, torna nel classico tratto di Firenze, chilometro 277. Uscita Calenzano, Sesto Fiorentino sulla destra. Avvicinamento uscita Firenze Nord, allacciamento con autostrada A11 Firenze Mare. Chilometro 280, mancano esattamente 250 chilometri all'allacciamento con la diramazione Roma Nord. Sapete che io sono rientrato almeno nella corsia centrale, la Fiesta che ho appena sorpassato, che era in terza corsia, appena l'ho sorpassata è rientrata senza motivo in terza corsia. Ha scelto che la terza corsia è la sua corsia di marcia, tanto qua ma o stanno aggrigliando o si stanno scaldando o stanno andando fuori. Territorio comunale di Campi Bisenzio, ore 17:32, temperatura 25 gradi. Attenzione, polizia stradale che ha fermato uno che sicuramente si stava divertendo un po' troppo, considerato il mezzo.
incrociamento con la strada di grande comunicazione Fipili Firenze-Pisa-Livorno, meno di 3 km. Prossima area di servizio Chianti, tra poco più di 20 km. Viadotto sull'Arno, 320 metri. Quindi passiamo a sud del fiume Arno. In avvicinamento, uscita Firenze Scandicci, Signa e la strada di grande comunicazione Firenze-Pisa-Livorno raggiungibili dall'uscita Firenze Scandicci. Purtroppo oggi è molto difficile che i veicoli che ci precedono rientrino quando ne hanno l'opportunità. Si procede un po' a singhiozzo. Tra 1500 metri il parcheggio Villa Costanza. Galleria Casellina, 420 metri. L'area di parcheggio Villa Costanza è possibile parcheggiare la vettura e raggiungere coi mezzi centro di Firenze e successivamente tornare a riprendere la vettura, ed è permesso anche il cambio di carreggiata, quindi poter invertire la marcia rispetto alla propria provenienza. Cosiddetto parcheggio scambiatore. Chilometro 290. Area di parcheggio Vingone Ovest. Dopo è veramente difficile rientrare in tutte le corsie quando dopo appena qualche centinaia di metri costretti a ritornare in terza corsia. Intanto comunque il veicolo che ci precedeva improvvisamente ha aumentato la propria andatura. Galleria Melarancio, realizzata in variante rispetto al tracciato più storico, le cui carreggiate sono destinate ambedue alla direzione nord. Galleria Melarancio seconda. Avvicinamento uscita Firenze Impruneta. Possibile allacciarsi al raccordo autostradale 3 Firenze-Siena. Galleria Lastrone.
Firenze Impruneta sulla destra. Galleria Pozzolatico, oltre 2200 metri, anche questa costruita in variante rispetto al tracciato più storico. Territorio comunale di Impruneta, fine Galleria Pozzolatico, chilometro 299 in questo momento. Uscita Firenze Sud. Chilometro 300, mancano 230 km all'allacciamento con la diramazione Roma Nord. Uscita Firenze Sud passata in questo momento. Ci lasciamo quindi alle spalle il capoluogo toscano, alla volta di Arezzo, per poi puntare verso Orvieto, Orte, quindi nei pressi di Fiano Romano, prendere la diramazione Roma Nord e arrivare quindi alla capitale. Nuovo tratto a 3 corsie, anche qui l'ammodernamento previsto sino a Incisa. Area di servizio bidirezionale Chianti. Inizia area ancora sottoposta a lavori di ampliamento e più avanti il restringimento della carreggiata 2 corsie per senso di marcia, e così sarà sino a raggiungere Orte, corrispondenza del ricongiungimento col corridoio europeo E45.
massa superiore alle 7,5 tonnellate. Prossima area di servizio Arno tra 13,5 km. Veicolo molto lento in questa curva. Prossima uscita Incisa a Reggello tra 11 km. Tratto autostradale nell'alta Val d'Arno. Val d'Arno percorsa mentre transitiamo nella Galleria San Donato, 937 metri. Val d'Arno, dicevo appunto, percorsa nel suo tratto più alto a sud di Firenze, l'autostrada del Sole nel suo tratto più basso tra Firenze e Pisa, alla strada di grande comunicazione Firenze-Pisa-Livorno. Chilometro 312, avvicinamento tra 1 chilometro, area di parcheggio Rignano. Questo bisogna sempre stare molto attenti. Proprio il modo di guidare. Rientra in frenata anche. Che rientra dalla corsia di emergenza. Territorio comunale di Figline e Incisa a Val d'Arno. Mentre arriviamo al chilometro 317, 3 chilometri mancanti all'uscita Incisa a Reggello.
sull'Arno 240 metri, Galleria Bruschetto 230 metri, abbiamo un sorpasso effettuato da un pullman. Reggello, Figline Valdarno, santuario di Vallombrosa, raggiungibili dall'uscita incisa Reggello alla nostra destra. Ultima uscita nel territorio della città metropolitana di Firenze. Potreste vedere la distanza del veicolo dietro di me, sono 2 centimetri. Fretta. Area di servizio Arno Ovest sulla destra, sorpasso lento senza freccia, senza badare a chi arrivava. Territorio comunale di Reggello, prossima area di servizio Badia Alpino tra 40 km. Nell'altra carreggiata traffico rallentato, una coda. Sicuramente viaggiare di domenica a quest'ora è più favorevole in direzione sud che in direzione nord, lungo i principali assi mediani del paese. Chilometro 325, tanto stiamo lasciando la città metropolitana di Firenze per entrare nella provincia di Arezzo, la provincia più interna della Toscana, più interna e più orientale. Prossima uscita Valdarno, 10 km. Tanto il Mercedes, che aveva molta fretta, è ancora appena lì davanti, non riesce ad aprirsi le acque come Mosè. Traffico che sarà sicuramente un po' più sostenuto, almeno sino ad Arezzo. Chilometro 329,
Giovanni Valdarno, area di parcheggio San Giovanni, tra meno di 1 chilometro. Area di parcheggio San Giovanni sulla destra. Chilometro 333. Dopo abbiamo un veicolo che non sorpassa. Uscita Valdarno, prima uscita in territorio aretino, Terranuova, Bracciolini, San Giovanni Valdarno, Montevarchi e le colline del Chianti raggiungibili dall'uscita Valdarno, territorio comunale di Terranuova, Bracciolini. Prossima uscita Arezzo, 22,5 km. Un sorpasso molto lento.
gente non si renda conto e non guardi gli specchietti. Viadotto Case Santo Stefano, 370 metri. Viadotto Caprenne, avvicinamento area di parcheggio Romita chiusa. Flesso di entrambe le corsie a destra, avvicinamento tra 100 metri. Viadotto Romita. Campora, 120 metri. Intanto si sono fatte le ore 18:02, sempre domenica 9 ottobre 2022, mancano 11 km alla prossima uscita Arezzo, autostrada A1, autostrada del Sole Milano-Napoli. Stiamo percorrendo da poco dopo Bologna, area di servizio Cantagallo, sino a Roma, temperatura esterna 22 gradi. Viadotto Rimaggio, territorio comunale di Pergine o Pergine, Valdarno. Area di parcheggio Laterina tra 1 chilometro. Area di parcheggio Laterina sulla destra, mentre arriviamo al chilometro 350.
territorio comunale di Civitella in Val di Chiana. Stiamo avvicinando la città di Arezzo e alla cosiddetta curva Fanfani. Purtroppo il veicolo che mi procede, che a tratti va adeguatamente, poi non rientra lasciando troppo spazio davanti a sé e risulta difficile poter proseguire in maniera fluida la marcia. Area di parcheggio Crocina. Galleria Crocina, 140 metri. Abbiamo adesso una curva a sinistra. In questo momento verso destra, direzione sud, il cosiddetto gomito, curva Fanfani di Arezzo. L'autostrada dopodiché farà un orientamento più diretto verso sud, la città di Roma. Quanto tra Firenze e Arezzo prosegue prettamente in senso sud-est. San Sepolcro, Fano, Città di Castello, Gubbio, Vertide, attraverso la viabilità statale, raggiungibili dall'uscita Arezzo sulla nostra destra. Prossima uscita Monte San Savino, mentre mancano 170 km al bivio con la diramazione Roma Nord. Territorio comunale di Civitella in Val di Chiana, in avvicinamento area di servizio Badia Albino Ovest, al chilometro 362, autostrada del Sole, direzione sud. San Savino a poco più di 8 km.
sorpassato prima davanti a noi, sono anche quelli che utilizzano poi più correttamente l'autostrada rientrando per semplice correttezza. Prossima uscita Val di Chiana, Bettolle, Sinalunga, poco dopo il confine tra le province di Arezzo e Siena. Mentre arriviamo al chilometro 374, ne mancano 11, la prossima uscita Val di Chiana. Area di cantiere, davanti a noi flesso a destra di entrambe le corsie. Flesso di rientro a sinistra, fine area di cantiere.
Fagnano Ovest sulla destra. Lasciamo la provincia di Arezzo per entrare nella provincia di Siena, ultima provincia in territorio toscano, che attraversa il percorso dell'autostrada del Sole, direzione sud. Dell'uscita Val di Chiana, Bettolle, Sinalunga è possibile allacciarsi in uno scomodo allacciamento al raccordo autostradale 6 per Perugia, territorio comunale di Foiano della Chiana. Territorio comunale di Sinalunga in realtà è in questo momento il passaggio di provincia. Vede tutte le località dell'Umbria, tra cui Assisi e Perugia, raggiungibili appunto dall'uscita Val di Chiana, Bettolle, Sinalunga. Prossima uscita Chiusi Chianciano Terme tra 24 km. Ore 18:21 in questo momento, domenica 9 ottobre 2022, temperatura esterna sempre stabile 22 gradi, mentre arriviamo al chilometro 390, mancano 140 km al bivio con la diramazione Roma Nord.
sole tra due uscite consecutive. E arriviamo in questo momento al chilometro 400. Siamo di fatto nella metà meridionale del tracciato dell'Autostrada del Sole, già da 20 km. Ne mancano 129 a raggiungere il bivio con la diramazione Roma Nord. Comunale di Montepulciano. Chilometri mancanti all'uscita Chiusi Chianciano Terme. Territorio comunale di Chiusi, avvicinamento, uscita Chiusi Chianciano Terme. Della Pieve, Perugia, il lago Trasimeno, raggiungibili tra le località raggiungibili dall'uscita Chiusi Chianciano Terme, appena passata ultima uscita in territorio toscano. Prossima uscita Fabro, 17 km. In
corrispondenza anche dell'omonima area di servizi, avvicinamento tra 1 chilometro area di parcheggio Astrone. Astrone sulla destra. Chilometro 415. Ore 18:32, temperatura 21 gradi centigradi. Domenica 9 ottobre 2022. Quantità di luce ancora piuttosto buona, sarà sino al passaggio all'ora solare. Mantenimento sempre un po' triste, per me amo la luce nelle ore pomeridiane ed anche più tempo disponibile per poter registrare video, ovviamente. E lasciamo in questo momento la regione Toscana, provincia di Siena, per entrare nella regione Umbria, in particolare nella provincia di Perugia, territorio comunale di Città della Pieve, per quanto il tratto dell'Autostrada del Sole che interessa la provincia di Perugia risulta piuttosto breve, qualche chilometro, e in più non vi sono né uscite né aree di parcheggio né aree di sosta né aree di servizi.
territorio comunale di Fabro, quindi abbiamo già lasciato breve tratto nella provincia di Perugia. Breve tratto nella provincia di Perugia, perché siamo già entrati nella provincia di Terni. Vedete che mentre parlo io devo ovviamente monitorare sempre il traffico, quello che fanno gli altri. Comunale di Monteleone d'Orvieto, una zona di confine tra i comuni di Fabro, Città della Pieve e Monteleone d'Orvieto. Avvicinamento uscita a Fabro con annessa area di servizio Ficul e la strada statale 71 Umbro Casentinese raggiungibili dall'uscita a Fabro, in questo momento sulla destra. Siamo definitivamente in provincia di Rieti, di Terni, spero di aver detto Terni anche prima, dato qualche lapsus. Passeremo nella provincia di Rieti, più avanti nel Lazio, corrispondenza dell'uscita di Magliano Sabino. Chilometro 430, mancano esattamente 100 km al bivio con la diramazione Roma Nord. Prossima uscita Orvieto, 20,5 km. Odio questo tipo di inserimenti. Non è che ci stiamo parcheggiando nelle corsie, quindi se c'è lo spazio ti inserisci. Ci sono delle distanze di sicurezza da rispettare per quanto il mio anti-collision system. Fossatara, viadotto Fossatara. Viadotto Scarcia, 284 metri, questo tratto dell'autostrada del Sole tra le colline umbre. Intanto abbiamo un sorpasso camper davanti a noi.
Vallerona. Davo per scontato il reinserimento di quel veicolo. Mancano 12,5 km. La prossima uscita Orvieto. Chilometro 440, 90 km al bivio con la diramazione Roma Nord. Mamma mia ragazzi, qua c'è veramente da avere i riflessi pronti. Questo sorpasso a destra. Però notate la disinvoltura con cui alcuni veicoli rimangono imperterriti in corsia di sorpasso, causando, comunque aumentando la tensione della guida dei veicoli che seguono. Siamo già nel territorio comunale di Orvieto. Orvieto dritta davanti a noi. Nervosismo nella guida dei veicoli che ci precedono. Tra l'altro stiamo viaggiando con loro da qualche decina di chilometri, mentre transitiamo nel chilometro, o meglio arriviamo al chilometro 446, poco più di 5 chilometri uscita di Orvieto. Ore 18:45.
km alla prossima area di servizio Tevere. Prossima uscita a Tigliano tra 26,5 km. Appena due uscite, o meglio 3 in appena 50 km, dove due uscite però sono punto A e punto B, quindi una media di un'uscita ogni 22-23 km. Tratto, stanze piuttosto estese che ricordano alcuni tratti della A22 o della A15, anche della A23. Viadotto Paglia, 157 metri, scorge anche dalla ferrovia dell'alta velocità che passa qua vicino all'alta velocità ferroviaria. Uno dei tanti viadotti sul Tevere. In questo momento tratto dell'autostrada che segue sostanzialmente la valle del Tevere sino ad arrivare nel Lazio. In realtà tra qualche chilometro il tracciato dell'autostrada continuerà a, diciamo, saltare ripetutamente tra Umbria e Lazio. Territorio comunale di Baschi, suggestiva anche la view del centro abitato di Baschi viaggiando in direzione nord nella carreggiata opposta. Rosciano, altre gocce di pioggia. Di qualche chilometro leggermente tortuoso, chilometro 460, mancano 70 km al bivio con la diramazione Roma Nord. Sorpasso molto lento davanti a noi, addirittura non sorpassa, siamo a 90 km/h. Addirittura in allungo la corsia di destra.
fatto un sorpasso di un mezzo pesante a meno di 90 km orari e ora si è deciso a superare i 140 dopo aver commesso sorpassi improponibili e frenando apparentemente anche per nulla. Intanto area di servizio Tevere Ovest, tra 16 km. Totalmente meritato. Territorio comunale di Alviano, mentre mancano 8,5 km all'uscita di Attigliano, ultima uscita in territorio. Attenzione, l'autobus con una traiettoria molto incerta. Ultima uscita in territorio umbro. Che le prossime volte accetterò di guidare durante la settimana, a patto che ci sia gente che sa utilizzare l'autostrada, piuttosto che quelli della domenica.
22, temperatura sempre di 21 gradi. Siamo partiti all'incirca alle ore 16:50, forse un paio di minuti dopo, dall'area di servizio Cantagallo, circa 3 km a sud di Bologna Casalecchio, sull'autostrada del Sole. Stiamo dirigendo a Roma, viadotto sul Tevere, a qualche chilometro d'uscita di Attigliano. Siamo attualmente formalmente in regione Umbria, anche se continuiamo a saltare tra Lazio e Umbria. Ad esempio eravamo in Lazio fino a 500 metri fa. Avvicinamento uscita Attigliano, Bomarzo, Giove Amelia e Viterbo attraverso la strada statale 675, della quale trovate il filmato sul canale Highway Italia, raggiungibili dall'uscita Attigliano sulla nostra destra. Chilometro 480 in questo momento, territorio comunale di Giove, area di servizio Giove Est, scusate, Giove Ovest, siamo in direzione sud, sulla destra. Prossima uscita Orte, tra 10 km, questa leggermente più vicina. In corrispondenza dell'uscita di Orte c'è l'allacciamento con la strada statale 675, che permette di raggiungere Terni e allacciarsi quindi alla strada statale 3 bis Tiberina, conosciuta anche come E45, Terni Perugia Cesena, allacciamento con la A14 Ravenna. Viadotto sul Tevere, e di fatto lasciamo definitivamente, in realtà non definitivamente, ma almeno per quello che riguarda le uscite, la regione Umbria e la provincia di Terni, e entriamo in regione Lazio, provincia di Viterbo. Territorio comunale di Orte, e dopo l'uscita di Orte ci sarà l'ampliamento della carreggiata. Si ritorna quindi a 3 corsie per senso di marcia. Abbiamo lasciato le 3 corsie poco dopo Firenze Sud. Tanto il sole ormai definitivamente è tramontato, abbiamo solo la luce crepuscolare che gradualmente se ne andrà man mano che ci avviciniamo alla capitale.
la tattica giusta, sfanala circa 1 chilometro prima, facendo capire la sua fretta impellente, però forse quello davanti è un osso duro. Annullate. Chilometro 490, mancano 40 chilometri al bivio con la diramazione Roma Sud, in avvicinamento uscita Orte, raggiungibili Terni e Viterbo attraverso la strada statale 675, corridoio europeo E45, strada statale Trevisti Berina, Terni, Perugia, Cesena, Ravenna, uscita Orte sulla destra, mentre abbiamo in realtà un flesso a destra, c'è ancora l'ampliamento alle 3 corsie, però termina già l'area di cantiere. E passiamo a 3 corsie per senso di marcia, e in realtà così poi rimane sino al termine dell'autostrada a Napoli, in corrispondenza dell'allacciamento con l'autostrada A3 Napoli-Salerno. Tratto rientriamo in Umbria, territorio comunale di Narni, ma semplicemente per un paio di chilometri, per rientrare poi nel Lazio, nuovamente in Umbria per qualche centinaio di metri e lasciarla definitivamente. Prossima area di servizio Sabina Ovest, tra poco più di 4 km. Innumerevoli gli attraversamenti del fiume Tevere. Siamo rientrati provvisoriamente nel territorio comunale di Orte, provincia di Viterbo. Lasciamo adesso definitivamente la provincia di Viterbo, brevissimo tratto in Umbria, territorio comunale di Otricoli, e entriamo nel territorio comunale di Magliano Sabina, area di parcheggio Sabina Ovest sulla destra, e abbiamo lasciato definitivamente la regione Umbria, provincia di Terni,
Siamo in Regione Lazio, ma provincia di Rieti. Tanto pannello messaggio variabile ha segnalato coda in barriera Roma Nord. Segnalata coda, barriera Roma Nord. Tanto uscita Maiano Sabina sulla destra e siamo arrivati al chilometro 501. Tanto un po' di rallentamenti. Di servizio Flaminia tra 7 km. Prossima uscita Ponzano Romano Sorate. Viadotto Campana. Viadotto Foglia. Mancano 9 km alla prossima uscita Ponzano Romano Sorate. Ultima uscita prima del bivio, quella di Ramazione Roma Nord. Viadotto Festa. Viadotto della Valle. Area di servizio Flaminia Ovest sulla destra.
arrivati al chilometro 510, mancano 20 km al bivio, viadotto Aia. Visibilmente più intenso, forse rientrare la densità dei veicoli in terza corsia, considerato i veicoli che non rientrano. Territorio comunale di Civita Castellana. E lasciamo la provincia di Rieti. Attenzione al rallentamento, molto pericoloso. Spostarsi a destra, la densità di veicoli in terza corsia è molto alta. Ovviamente prima di effettuare il cambio di corsia ho controllato che non sopraggiungesse nessuno. Dicevo appunto, lasciamo la provincia di Rieti, entriamo nella città metropolitana di Roma, in avvicinamento uscita Ponzano Romano Solante. Torna a essere quello di Ponzano Romano, in corrispondenza dell'uscita. Dei veicoli è aumentata notevolmente, per fortuna siamo ormai verso la fine del percorso di oggi, non riusciamo neanche a superare il pulmino che abbiamo in prima corsia sulla destra, con la corsia di destra tutta vuota. Tanto rientrare in prima corsia, ma non è possibile, sta risuperando addirittura il pulmino. È un modo di viaggiare estremamente frustrante, conviene semplicemente spostarsi. Attenzione al veicolo che cerca tutti i possibili inserimenti.
sulla destra. Ora il pulmino è effettivamente superabile, mentre arriviamo al chilometro 520, ultimi 10 km sul tracciato dell'autostrada del Sole Milano-Napoli, prima del bivio con la diramazione A1 Roma Nord. Viadotto Marisano, Galleria Nazzano, 340 metri, territorio comunale omonimo di Nazzano, veri e propri sorpassi a destra. Devi rientrare per concedere lo scorrimento alla moto. Si è affidato a passare nonostante avessi messo la freccia. Io per precauzione non l'avrei fatto. In moto bisogna stare estremamente attenti, a maggior ragione in autostrada. Galleria Pileggi, in quanto per quanto uno possa avere ragione in moto, avrà sempre la peggio dal punto di vista fisico. A sinistra di tutte e tre le corsie, mi sono spostato a destra in quanto corsia centrale la vedevo piuttosto indecisa. È concesso il cambio di corsia in quest'area di cantiere. Già nel territorio comunale di Fiano Romano, prossimi al bivio con la diramazione A1 Roma Nord. Chilometro 526.
può far altro che scorrere a destra tutti i veicoli lenti in corsia centrale. Tra l'altro io e la vettura bianca che mi precede stiamo viaggiando a 105 km/h, quindi non si può neanche dire che siamo a chissà quale velocità. Siamo quasi arrivati in corrispondenza del bivio, segnaletica di preavviso, tra poco allargamento della carreggiata. Con la diramazione Roma Nord siamo al chilometro 530 dell'autostrada del Sole, mancherebbero 230 km a raggiungere Napoli. Prendiamo, svincoliamo sulla diramazione Roma Nord. Una volta parte del tracciato, anzi di fatto parte del tracciato originale di quello che era primo tracciato dall'autostrada del Sole da Milano a Roma, operativo sino al completamento negli anni 80 del bretellone Fiano Romano San Cesareo, che ha permesso di bypassare quindi il grande raccordo anulare nella percorrenza tra nord e sud Italia. Grande fretta dei veicoli dietro di andare nella terza corsia, è necessario rispettare quanto più possibile le righe continue. Tanto era segnalata coda in barriera Roma Nord, in effetti è quello che stiamo vedendo. Sia del telepass, addirittura la prima a fermarsi. Forse sarei dovuto rimanere di più sulla destra. Controllando che non arrivi nessuno. Presente anche in realtà il telepass sulla destra, addirittura non l'avevo visto quello, quindi guadagniamo almeno qualche. In realtà ho sbagliato, perché mi sa che sulla destra è solo per uscire effettivamente a Fiano Romano, quindi dovrò rientrare necessariamente. Rientrare in una corsia piantata non è molto stimolante.
sto rendendo conto adesso che è andato un po' fuori fuoco l'inquadratura. Purtroppo l'orario notturno non è favorevole, difficilmente potrà rimettersi a fuoco. Andiamo ad aspettare che si asciughi un po' il parabrezza. In ogni caso mi sa che si rimarrà qui un bel po', perciò direi che sia opportuno finire qui il video. Avrei voluto percorrere almeno la diramazione Roma Nord, però non ha senso tenere lungo il video, potrebbe andare veramente per le lunghe, perciò vi ringrazio per la compagnia anche durante il viaggio di oggi. È stato un video piuttosto lungo da Bologna a Roma. Se non siete saturi di autostrade, il canale è pieno di video. Io vi aspetto al prossimo. Ricordate, come sempre, drive safe.